Siamo due compagnie, gli anni in motorino sempre in due, gli anni di capelli erano il film, gli anni di eroi rogers come G, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo stiamo qui noi, stiamo qui noi. Non fa le foto, non fa le foto. Non fa le foto, non fa le foto, non fa le foto, non fa le foto. Non fa le foto, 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 non fa le foto. senza senza è finita